Dei tiri tiri, nord, nuvole, nero, poi est, pure coperto, e il sud c'è star sole, no? Dove star sole, non è colpa loro, è che c'hanno proprio la testa ottenebrata dalle nuvole, capito? Perciò un posto dove c'è star sole, che abbiamo la testa libera! Che è meglio? Dite voi, mi pareva che stavano in piazza, eccoli là, i grifuni, chi si manca? È arrivato il rompipalle, tutti qua stanno, guarda là il sole del sud, caro ragazzo! Pusso, pure Peppe, facciate questi muscoli, amiche miei reclamano i muscoli, c'è pure fiocco di neve? Oh, perché non andiamo a fare... In Sanne Marie c'è stata la pioggia, adesso pioverà, dobbiamo stare intorno perché le nuvole vengono tutte quante dal nord, come ho detto antecedentemente Allora, non parla di fiocco, eh sì, no, perché non me capisco, eh vabbè, chi capisce, capisce, chi non capisce, si suoi! A grifi! Vedi, il nord, vedi, il nord le nuvole, il sud il sole, al nord lavorano, al sud scopano No, ma io poi sono desimandato al portato, eh, non diventa No, non si fa così sempre, lo... Grifuni! Gli animani d'oltre? Oh! Oh, è seguiti, eh! Brilla, frasi, mannaggia, il pezzo bello! Ecco tutti qua! Ma io sono quello giugno giallo, vedi? Ero, ah sì? No! E chi sei? Ah, Paolo! Vai! Affilarsi! E adesso verso Tagliacozzo! Eccoci discesa! Discesa in quella della Valle di Sant'Emarie, che non so come cacchio si chiama! Con i grifoni che non ma... Ah, oh! Paolo, guardali che belli! Guardali tutti affilati! I grifoni in fila! Ah, Paolo, ma andovai! Ah! Non mi voglio schizzare! Ah! Non mi voglio schizzare! Adesso? San Giovanni! Stiamo adesso! San Giovanni! Stiamo adesso... San Giovanni! Stiamo con la sua pasta, andiamoci! Compagni, di avventura! Siamo in San Giovanni e ora andiamo poi a Sante Maria e poi ammazza, questo è dentro San Giovanni, dentro San Giovanni, San Giovanni di Sante Maria, quattro pesino nuovo. Eccoci, eccoli là, queste sono le Dolomiti, che profumo di torta, chi sta a fare la torta? Lei no? Eh, troppo giovane, la nonna che ha formati. Oh, nessuno tira fuori che la torta, vabbè. Da qua non ci eravamo mai venuti, da sto lato. Ma questa è la fontana dove beviamo le altre volte che veniamo. Ah, adesso facciamo una bella riscena, che abbiamo sempre fatto in salita. Là, ma solo quello è Tremonti. Bloccai ammortizzatori. Vai, vai ragazzi, a me mi viene da ridere. Non fa niente. Quello è Sante Maria. De che stai a parlare, a parlare? Le gnocche. Le gnocche le porto io. Le gnocche le porto io in via telematica. Dai, dai. Quello lì sopra è Tremonti. Adesso andiamo giù qua. Ora, ora vado prima io, così faccio una ripresa mentre scendo. No, no, un pezzetto no, qua. Scendo qua. No, ma non la finisco. Non mi fermo io. Perché non posso fare con la mano. Vai, via, andate. Eccoli. Danilo, riprendi. Danilo, l'hai mangiato? Ecco l'hai giuccio. Caglio. Arrivo. Ecco, Sante Maria, vista dall'altro lato. Prima ho parlato col sindaco, che pure lui va al mountain bike, che può stare andando a piedi, ma poi verrà pure lui con lui. Questo è il nostro episodio, andiamo da quell'altra parte. Adesso siamo nel lato opposto. Meraviglioso sentiero. Poi ci aspettano dei castagnetti immensi. Ma questi saranno incazzati con me perché arrivo sempre tardi. Perché ma io devo fare le riprese. Ma che mi frega a me di pedala? Sto mangiando a mela, non posso parlare. Parute. Ma saliamo là. Arriva di sopra. Ecco da dove stavamo. Dove stavamo. Dove mi stanno a aspettare i ragazzi. e mo' discesa vai questo è il sentiero del Corradino Corradino di Svevia ragazzi Carlo D'Angiò ve lo ricordate? che ve debba rifare la storia? andate a prendere i libri andate su Wikipedia mettete Corradino di Svevia, Carlo D'Angiò e vi dice tutta la storia desti posti nostra Paolo Pippa eccoli là dove si scende ragazzi bicicletta a mano troppo fango nuvole state per là fango tango tango fatemi passare guarda guarda dove sta passare guarda dove sta passare guarda dove va a Sir Biker Sir Biker ce lo va a stare in mezzo a lì guarda là fango tango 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 fango oh ma se è camminato io non posso camminare guarda dove va a stare in mezzo qua si passa così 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 guarda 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 guard Vai biker facciamete! Non puoi sai perchè toccano i petali vedi? Eh lo vedo lo vedo! Ci devi volare! Ma ci facciamo male! Non ci facciamo male il biker! Vai vai passa vado io? Passa sopra! Passa sopra là che è più libero! Nel fango! Fango tango! Così ci divertiamo noi! Eccolo la vai! Arrivo!